Ti ho messo il trailer su Twitch di Snake Delta, si l'ho visto, l'ho visto, per fi, molto interessante Madonna quant'è alta il boom della motosega, possiamo abbassarla? Non ci credo Night Ghostina, grazie mille del pollo, benvenuta fra i serpentelli A cento circonflesso, grazie mille Agostina, come stai cara? Non so se riusciamo a fare qualcosina qui Yes Ho visto qualcosa, un corvo volare, basta, spero niente flash perché non c'è assolutamente voglia Pezzo di merda Devo slaggare E niente, mi spiace Io sono lontano un chilometro dal, vabbè Il gioco di merda Proprio un gioco di merda questa cosa Facciamo che la ucchiamo, lei la ucchiamo, vogliamo ruttare il cazzo Già i lati, madonna Il locker wifi, ma spesso mi succede questa cosa del locker wifi Mamma mia lol Missato Life, grazie mille anche a te del secondo mezzo dell'abbonamento Prime Gentilissimo Grazie mille ragazzi, siete tutti gentilissimi Uh, close Peccato Sono andato a sinistra Get curved Il doppia tegola riusciva a farlo volare pure io Il doppia tegola ci mette troppo Dove cazzo è andato? What? Eccolo qua Close Ma gli sviluppatori di BD hanno fatto altri giochi Sì Marco Life, grazie mille dell'abbonamento regalato a Davide Gentilissimo ragazzi Cuorecini in chat per il signor Life Grazie mille caro Ne stanno facendo altri giochi di BD comunque Cioè i creatori di BD Ah, ops Not enough No, non l'ho fatta abbastanza la curva qua L'avrei presa se no Sempre horror no Uno che faranno sì ma l'altro no Mi era gratis Vabbè comunque grazie Come al solito puoi anche mettere il premio a qualcun altro capito Quindi se lo fai a noi ti ringraziamo sempre Uno sì è tipo Teltail che farà Nero uno è fallito E Razzivino di BD Che è fallito Porco due Schifo di mappa Quanto ci prendiamo l'hit Andiamo all'uncino Ce ne sono Mi sa che muoia Aspetto che muoia Grazie mille del bittino Lifehank È vero Prova a scrocco Devo aspettare che muoia ormai Non posso fare altro E poi andiamo a quel giorno lì Poi adesso 50% Ok Il problema è che se muovi un centimetro il mouse Mentre stai usando l'abilità Per guardare un attimo intorno Ti fotte All'inizio Mi dimentico se Cioè non ci faccio mai caso Che sto muovendo leggermente la visuale Guarda che schifo di Mappa che è Non ci arrivi alla finestra Guarda Se vuoi ti dico Puoi provare a farlo anche con un singolo beat Signor Lifehank Però mi sono messo un comando Che lo muta Quindi A un certo punto lo muterò io In pratica Scusate Mi viene da fare il cowboy quando gioco il build Oh Si è ricratto Si è ricratto Si è ricratto Si è ricratto Mi hanno chiesto la nurse Prima Cerco sempre lo strusciamento Sul muro Per riuscire ad arrivare al lit Ma Grazie al look Forfì Potresti usare lo spirito Ho già usato lo spirito ninja Non ne ho troppa voglia al momento Vedete il build Il billy lo gioco Veramente poco Raga Cristo santo Ecco Adesso che mi hai sunnato Sei contenta? Bravo Complimenti So che potrei andare per lei Ma vado per quello là Fatemi giocare più il billy raga Per favore Mi diverte il billy Che poi magari alcune volte Faccio cagare al cazzo eh Però il billy mi diverte Penso di sapere dove sia Comunque Se non è lì vicino Ho visto anche quel corvo Appena atterrare Non è che sia nascosto dentro Un locker? No Tra l'altro? No Ecco da chi Ma dobbiamo divertirci anche noi Perché non vi divertite Con sto killer Scusa Ops Poi provo a fare una curvetta qua Mi sto allenando un po' con le curve Per fare i 180 gradi Non è facile No Ma l'avevo mollato Ho messo Ho messo Ho toccato la botola Allora Mi fa chiudere Grazie Cazzo Cazzo Così la motosega Sto riscaldata Devo per forza usarla Devo cercare di non sorriscaldare la motosega perché è l'unica cosa che posso usare per muovermi da strada a sinistra Forza Sai che secondo me da PC costa meno? Secondo me se lo fai da PC ti costa meno No No Fuck Fuck lo sono riscaldato E' aperto la porta Ah i t-baggini quelli forti Mi raccomando t-bagga di più Invece si è vero Ah hai visto? Visto che non mi invento le cose? Ve l'avevo detto che la cellulare costa ai più No no non è vero Ma pure un brand new part Ah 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 Ah